Siete variati, noi negativi che è tutta esperienza, siete variati, ho fatto la vita, ho fatto la vita, ho fatto la vita, ho fatto la vita, e che non ci sono altri, perché ho fatto la salute del testo, viene apportatore, Siete ballati. Siete ballati. Ma non ho più. Oh, oh, oh. Oh, yes.